Il Soroptimist di Agrigento ha organizzato un'interessante iniziativa relativamente alla Via Francigena. Di cosa si tratta? È un progetto di rete del Soroptimisti a cui noi abbiamo aderito, un po' lanciato dal club di Lecce, Soroptimisti di Lecce, sui cammini francigeni. Di quanto abbiamo avuto notizia, no, di questo progetto, immediatamente abbiamo deciso di aderire proprio per presentare la Magna Via Francigena, che insiste in Sicilia e soprattutto da Palermo ad Agrigento, e quindi dalla cattedrale di Palermo alla cattedrale di Agrigento, e che unisce il Mar Tirreno col Mar Mediterraneo. Abbiamo pensato che fosse un progetto che nessuno conosceva nel resto d'Italia, o quantomeno poco conosciuto anche dagli altri club. L'abbiamo intitolato proprio La Magna Via Francigena delle donne, proprio perché vogliamo dare spazio, vogliamo dare visibilità alle tante donne che di fatto poi abbiamo scoperto sono un po' fautrici di questa Magna Via Francigena. Abbiamo scoperto quindi donne assessore, donne funzionari, donne imprenditrici, donne volontarie che lavorano alla Magna Via Francigena. Noi abbiamo fatto diversi interventi proprio per promuovere e far conoscere soprattutto al resto d'Italia e anche fuori, anche perché questo progetto è proprio da Canterbury ad Agrigento, per cui a questo progetto partecipa il club di Canterbury e altri club d'Italia. Camminare ci vuole coraggio, le donne ne hanno sempre mostrato tanto. Il Soroptimisti è sulla Pink Road per non smettere di andare avanti, un itinerario che è solo all'inizio. Donne in cammino sulla Pink Road, perché la Magna Via Francigena è tappe, stupore, sfide, ostacoli e crescita. Il 65% dei camminatori sulla Magna Via Francigena Palermo-Agrigento è composto da donne e per questo il Soroptimist ha voluto la Pink Road. Caro pellegrino e caro viandante, ho cercato di accompagnarti lungo questo viaggio, camminando con te, condividendo la fatica di ogni salita, le difficoltà di un percorso a volte aspro e le bellezze di una terra da scoprire. Sono orgoglioso e felice tu sia giunto alla meta, ma ti ricordo che non si giunge se non per ripartire. Buona strada e buon cammino nella tua vita, Davide. La Pink Road è un percorso culturale tra economia, ambiente e sviluppo sostenibile, in cui tante donne del mondo, dell'impresa e delle istituzioni hanno profuso impegno, idee e professioni. Agrigento e le sue meraviglie. Tappa finale di questa prova che attraversa la storia, si immerge nella bellezza, esplora le anime, le capacità di tante donne di esprimere se stesse e offrire occasioni di sviluppo, migliorare la società tramite il potenziale delle stesse donne. Guardarsi intorno e ritrovarsi, respirare e gioire di profumi e colori,
raccogliere energia da quel lento muoversi di foglie, acque, ruscelli che scorrono tra monti e valli e campi dorati, conoscere il silenzio e scoprire l'identità dei luoghi in quel cammino che è un'esperienza tangibile ma al contempo sensoriale e spirituale.